Fra i santi che si occupano di proteggere la città di Napoli, pensa che ricchezza, ce n'è uno che si occupa dei mariti traditi dalle mogli, San Martino, che si occupa dei cornuti. Sì, d'accordo, San Martino si occupa anche dei poveri, dei militari, ma si occupa pure di tradimento. Ma tu capisci che comodità che abbiamo in questa città, che comodità, cioè tua moglie ti tradisce e che mi importa, c'è il mio santo protettore che mi guarda alle spalle. E se non ci credi, ascolta la canzone di Pisano e Cioffi, che erano i mogol battisti della canzone umoristica napoletana. La canzone è Un accordo in fa, in cui lui dice: sì, questo è un matrimonio per amore, ma tu, mio caro sposo, stai sicuro che a San Martino vai a fare o priore, proprio il priore di San Martino, chi le cara la processione San Martino. No, è inutile che ridete, qua nessuno si deve fare masso, ricordatevi sempre che poi il cornuto è sempre l'ultimo a sapere le cose. Oggi parliamo di corna e di cornuti in lingua napoletana. Chi ne corn, cornut, tiene corn, ecco, crapone, in questo caso si fa riferimento alle corna della capra, ma sempre in ambito di capre, pozza avea ciortolo piegre, che nasce cornuto e muore scannato, in questo caso al danno alla beffa, come devo dire, nasce cornuto e muore pure sgozzato. È il caso quindi di parlare di doppia onta, di doppia offesa, e come nel caso pure chi è cornuto e mazziato. Beh, ci sono alcuni casi, insomma, non solo in cui vieni tradito dalla moglie, ma le corna vengono pure messe in piazza, magari pure hai le mazzate dall'amante. In questo caso chi è cornuto e mazziata, il danno è la beffa. Sempre in ambito di corna, la persona sfrontata, te una faccia di corna vecchie, proprio una faccia tosta, uno che arriva per caso, parla ruriavola e sponda nel corna, oppure se uno vuole picchiare qualcuno, a chi le la già rompere il corna. Se il corno fossero Portugal, a capa dove fosse Palermo, perché poi la fantasia dei napoletani è una fantasia smodata. Tiene più corna tu che nucate maruzze, cioè hai più corna di un secchio di maruzze. Le maruzze sono naturalmente le lumache. Le lumache, ricordate, erano quelle con le quali giocavamo da bambino, le lumache di terra, che avevano delle appendici retrattili e noi giocavamo sempre dicendo: esci corna, che mamma te scorna in coppa all'astica e fai un figlio mascolo. A Napoli poi c'è la figura dello scurnacchiato. Lo scurnacchiato sarebbe più o meno la persona che non si mette scurna, restano cornuto, la mette in piazza, ma che se ne frega. Se poi addirittura contento, insomma, è addirittura soddisfatto, chi è un cornuto contento, ecco. Tu tieni il corna a ceppa, ovvero hai le corna ramificate, cespugliose, a causa dei continui e ripetuti tradimenti di tua moglie. E a proposito di corna ramificate a cespuglio, nelle città di naviganti, dove i mariti nei secoli scorsi erano costretti a lunghi viaggi oceanici, c'erano vari modi di dire sulle corna, perché là si riteneva che le mogli lasciate troppo a lungo sole erano esposte, come devo dire, alla tentazione di tradire il marito. In quei casi c'era un detto che diceva: in questo paese si chiuvessero taralla, non caresse manco un terra. Una volta per le corna si ammazzava, per i tradimenti il delitto d'onore, ma per carità, oggi nel nuovo millennio c'è una figura moderna di cornuto, il cornuto 2.0, il cornuto a cui appartengo pure io, insomma, ma per carità, ma ci mettiamo a picchiare donne, ma lasciamo perdere, lasciamo stare. Lo stesso Totò, che in un primo tempo scriveva: ma la femmina si è vista fatta nata, che le che hai fatto a me st'uomo t'avesse acciso, ma che vuoi uccidere? Poi dopo scriverà una bellissima poesia in cui prende le corna con grande filosofia, dice: lo stesso Adamo stava in paradiso eppure donna Eva l'ha traduta, goppa sti corno fatto un sorriso, che pure Napoleone era cornuta.